intanto darvi il benvenuto in biblioteca e poi ricordarvi che questa giornata del 21 giugno il Ministero per i Beni e le Attività Culturali e gli istituti buio impenetrabile, non un palpito di luce. Il mare accarezza la terra, l'abbraccia dolcemente e dolcemente la penetra. Il respiro della natura è sciabordio di inchiostro cadenzato da un ritmo che sento dentro. Sono natura anche io, buio impenetrabile. Non immagino, non sogno, non fantastico. Nasce da questo risucchio ritmato la musica. È un ritmo che viene da lontano, al di là di ogni limite che si possa comprendere, ma è musica. È musica che scorre su una tastiera sconfinata che accarezza e racconta e culla. Racconta favole, miti, misteri ineffabili che si sciolgono dai silenzi notturni. Racconta il dolore, la cattiveria, racconta il destino dell'uomo. E voce che prega ed impreca, nasce dal mare la musica. È la voce del mare che il vento modula, sommuove, scuote dal profondo e porta sulla terra per le strade il vocio delle moltitudini festose. Si fa spazio, tempo, storia di tutti i momenti della vicenda quotidiana. Il vento è la voce della musica. Giovanna, parlaci di Napoli e della musica che in questa città ha modulato e ancora modula lacrime, rassegnazione, rare esplosioni liberatrici di gioia. Conobbero i greci, sì, qualcosa di simile. In quella
un giorno si ruppe l'armonia, si lacerò la guascia, il segno della lacerazione restò sempre lì, come uno sfregio permanente. Ogni napoletano lo sa, lo avverte, e cos'altro è la sua malinconia? Come avvenne quella lacerazione? Dovette essere una delusione enorme, ineluttabile come una catastrofe naturale, ma sotterranea, che coinvolse tutta la città e la stranì. Per gli altri, forse, quell'armonia non era così essenziale, non era tutta la loro ragion d'essere, non era la bellezza e la sostanza stessa delle cose. E New York andava incontro ai tempi nuovi e alle cose mutate. Napoli diventava capitale della decadenza, abbandonata dalla storia, come Atene, Costantinopoli o Alessandria. Le cose che vedo non sono né belle né felici.